Ciao a tutti cari amici di Fabula Stalk, sono Maurizio, il vostro amico scienziato. Questo episodio è un po' un fuori programma, perché lo scorso episodio abbiamo parlato in generale di cos'è il rischio vulcanico e delle mappe di rischio, che vi consiglio di recuperare. E se non l'avevate visto l'episodio scorso, vi rimetto il link qui in alto. E sotto il precedente video un utente con un commento ha chiesto quali sono le zone di rischio in Italia e ho voluto accontentarlo, anche perché in effetti ha dato un ottimo suggerimento. E intanto vi rinnovo l'invito a iscrivervi al canale, attivare la campanellina delle notifiche e a condividere il video con tutti i vostri amici, parenti e chi più ne ha più ne metta. Ma non badiamo alle ciance e partiamo subito con l'episodio. Lo sapevate che l'Italia è uno dei paesi europei con il maggior numero di vulcani attivi e molti di questi si trovano vicino a città densamente popolate? Oggi vedremo insieme come questi concetti si applicano davvero in Italia e quali sono le aree dove il rischio è più alto. In Italia ci sono più di 10 vulcani attivi o potenzialmente attivi, distribuiti tra il sud e le isole. I più noti sono il Vesuvio, i Campi Flegrei, lo Stromboli e l'Etna, ma non sono gli unici. Ognuno di questi vulcani ha una pericolosità diversa e di conseguenza un rischio diverso legato alla presenza di persone, infrastrutture e città vicine. Partiamo dal più famoso. È l'unico vulcano dell'Europa continentale ad aver eruttato in epoca storica. La sua ultima eruzione risale al 1944. Da allora è in fase di quiescenza, ma non spento. La pericolosità del Vesuvio è molto alta perché si tratta di un vulcano esplosivo, capace di eruzioni violente come quella del 79 d.C., che distrusse Pompei ed Ercolano. Ma ciò che rende il rischio altissimo è la densità abitativa dell'area. Più di 600.000 persone vivono nella cosiddetta zona rossa, quella che verrebbe evacuata in caso di eruzione. Proprio per questo esiste un piano nazionale di emergenza aggiornato periodicamente che stabilisce come e quando evacuare la popolazione se il vulcano dovesse dare segnali di ripresa dell'attività. Non lontano dal Vesuvio si trovano i Campi Flegrei, una vasta area vulcanica che include parte della città di Napoli e di Pozzuoli. Qui la pericolosità è diversa, non si tratta di un cono isolato, ma di un'area con decine di crateri e fenomeni di bradisismo, cioè sollevamenti e abbassamenti del suolo dovuti ai movimenti del magma. Negli ultimi anni la zona è sotto stretta osservazione perché l'attività del suolo è aumentata. La pericolosità è alta e il rischio lo è ancora di più, visto che parliamo di una delle aree urbane più popolate d'Europa. L'Etna e lo Stromboli, invece, sono vulcani molto attivi, ma con caratteristiche diverse. L'Etna è il vulcano attivo più alto d'Europa ed erutta spesso, ma in modo generalmente effusivo, cioè con colate di lava che raramente minacciano direttamente i centri abitati. La pericolosità è alta, ma il rischio è moderato, perché il territorio è abituato a convivere con il vulcano e sono stati messi in atto piani di protezione efficaci. Lo Stromboli, invece, è considerato il faro del Mediterraneo per la sua attività quasi continua. Anche qui le eruzioni sono frequenti, ma di intensità contenuta.
Tuttavia, le esplosioni parossistiche possono generare frane o onde di tsunami locali, come accaduto nel 2019. Oltre ai grandi protagonisti come il Vesuvio, i Campi Flegrei, l'Etna e lo Stromboli, l'Italia ospita altre aree vulcaniche quiescenti, cioè apparentemente tranquille, ma ancora vive dal punto di vista geologico. Non eruttano da molto tempo, ma vengono monitorate costantemente perché mostrano segnali di attività interna o fenomeni legati al calore del sottosuolo. A sud-est di Roma si trovano i Colli Albani, un antico complesso vulcanico che non erutta da circa 36.000 anni. Tuttavia, negli ultimi decenni sono stati registrati piccoli sollevamenti del suolo e lievi scosse sismiche, segni che il sistema vulcanico non è completamente spento. La pericolosità è quindi bassa, ma non nulla, motivo per cui l'area è oggetto di costante osservazione scientifica. L'isola d'Ischia è anch'essa di origine vulcanica. L'ultima eruzione risale al 1302. Oggi è considerata quiescente, ma mostra attività fumarolica e sismica. Il rischio principale non è tanto un'eruzione improvvisa, quanto gli eventi sismici locali legati ai movimenti del sottosuolo, che gli studiosi monitorano con attenzione. Nell'arcipelago delle Eolie, oltre allo Stromboli, ci sono altri centri vulcanici interessanti. L'isola di Vulcano ha eruttato per l'ultima volta nel 1890, ma nel 2021 e 2022 ha mostrato un intenso degassamento che ha portato a un aumento del livello di allerta. Lipari e Panarea, invece, non hanno eruzioni storiche recenti, ma presentano fenomeni fumarolici e sottomarini che testimoniano la presenza di un sistema ancora attivo. Questo arcipelago è uno dei laboratori naturali più importanti d'Europa per lo studio dei vulcani attivi. Nel canale di Sicilia si trova Pantelleria, un'isola vulcanica caratterizzata da una grande caldera formata da antiche eruzioni esplosive. L'ultima risale a circa 3.000 anni fa, ma l'isola mostra ancora attività geotermica, con acque calde e fumarole. Il rischio per la popolazione è molto basso, ma dal punto di vista scientifico resta un vulcano vivo e per questo anch'esso viene monitorato. Il Monte Amiata, in Toscana, è un antico vulcano oggi considerato spento. La sua ultima fase eruttiva risale a circa 200-400.000 anni fa. Anche se non mostra più attività magmatica, il calore del sottosuolo è ancora presente, tanto che l'area è sfruttata per la produzione di energia geotermica nelle centrali di Bagnore e Piancastagnaio. Sono inoltre presenti sorgenti termali e fenomeni idrotermali, che dimostrano come il vulcano, pur inattivo, conservi una memoria calda nel sottosuolo. Il rischio eruttivo è praticamente nullo, ma il Monte Amiata rappresenta un esempio perfetto di come un vulcano spento possa ancora influenzare il territorio, sia dal punto di vista ambientale che energetico. Un caso particolare è quello del vulcano Marsili, situato nel Mar Tirreno meridionale ed è il più grande vulcano sottomarino d'Europa, con una lunghezza di circa 70 km e una larghezza di 30. Non ha mai eruttato in tempi storici, ma è ancora attivo, con emissioni idrotermali e una struttura interna complessa. La sua pericolosità non deriva tanto da eruzioni, quanto dal rischio di crolli sottomarini che potrebbero generare tsunami.
Anche se il rischio per la popolazione è basso, il Marsili è costantemente monitorato dall'INGV perché rappresenta un laboratorio naturale per capire come si comportano i vulcani nascosti sotto il mare. Come abbiamo visto, il rischio non dipende solo da quanto è cattivo un vulcano, ma anche da dove si trova e da come è organizzato il territorio intorno. Per questo motivo, in Italia vengono continuamente aggiornate le mappe di rischio vulcanico, che integrano dati geologici, storici e demografici. Sapere dove si trovano le aree più esposte e avere piani di evacuazione pronti può davvero fare la differenza tra un disastro e una gestione sicura dell'emergenza. Conoscere i vulcani e i loro rischi non serve solo agli scienziati, ma a tutti noi. Perché vivere vicino a un vulcano non è necessariamente pericoloso, se si conoscono i rischi e si sa come comportarsi. Vi invitiamo a mettere un like, iscrivervi al canale ed attivare la campanellina delle notifiche. Inoltre vi invitiamo a lasciare i vostri commenti che ci aiuteranno a migliorare sempre di più il canale. Vi diamo appuntamento al prossimo video e vi invitiamo a vedere i video precedenti se non li avete ancora visti.